Hi guys, ragazzi oggi siamo su CSGO e dobbiamo riuscire a far bannare tutta la nostra squadra con un unico problema Siamo da soli, nessuno ci può aiutare e questo significa che potremmo essere facilmente chiccati Dovremmo fare un griffing furtivo, subdolo What's wrong purple? Dobbiamo cercare di mettergli gli uni contro gli altri In modo che così si espelano a vicenda Qual è il modo migliore di mettergli gli uni contro gli altri se non dimostrandosi il migliore della squadra e conquistando la loro fiducia? What the fuck guys? Come on guys, he asked for a team out E ho rivotato così capiscono che non ero stato io e che io sono il buono che voleva aiutarli Questi round stanno servendo per conquistare la loro fiducia, far vedere che sono bravo, che sono migliore di loro Il verde è il nostro bersaglio What the fuck green, why are you bodyblock? Try to play seriously What the fuck man, why are you hitting me? Master griefer 7-1 Vabbè, stiamo giocando a no prime silver 1 Non che ci voglia tanto Allora, se tirano una mol... Ok, il verde tira la molotov Mi ha hitato 4 volte con la molotov Ma non è riuscito a uccidermi Ma in realtà, forse è una cosa positiva Sarebbe stato troppo falese che stessi griffando Così invece, mi son preso qualche hit Ma sembrava che io l'avessi fatto per cercare di ammazzare il nemico Non c'è davanti al verde senza farlo notare Green, why are you bodyblocking me? Come on, zero sono i vp What the fuck are you doing, green? Il verde ha la molotov E anche il viola e anche il blu Plant, blu, plant, plant, plant Bene, che nessuno si è d'accordo Era il viola, era la molotov del viola Che è che ha la mol... Uh, il viola, di nuovo la molotov Oh, hello there Ok, il viola e la molotov Go plant, go plant, go plant Il viola non se ne è accorto neanche sto zero È un sacco a rischio e ancora non se ne è accorto Ha un'altra molotov Ha un'altra molotov Seguiamo il viola, andiamo sulla sua molotov È una troia Oh, sorry man, sorry please, I don't want to Dai, come possono dubitare del primo della squadra che sta 14-6 dai Vabbè, sì, si chiama Master Griefer E ha l'immagine della troll face Però sono dettagli, dai Nice try, blu Good play Gli ho fatto pure il complimento, dai Ovviamente non l'avevo fatta apposta, cioè Sono un compagno di squadra amichevole Molto buono, molto positivo Prego, 20 È stato bannato! È stato bannato! Senza che mi uccidesse perché mi ha tirato... Perché ha tirato male quella granata Che culo di merda È stato bannato, sì! No! Ho cercato di sprayare in bassissimo Così dicevo, scusate, l'ho mancato L'ho ucciso comunque Hello Ha, grande! Yellow, should we kick blue for FK? I don't understand for you Ti vuoi convincere uno a kickar l'altro Thanks Mi ha addirittura droppato l'M4 Can you use a translator? Ma che cazzo hai buttato il translate? Ok, lo sto a missa Uccidimi! Cioè, avevo paura che non riuscissi ad uccidermi No, è rientrato il viola! Cazzo, è un problema se è rientrato il viola Non è bastato per bannarlo, cavolo! Il viola è a rischio E ha ripreso la molotov Well, ho provato Guys, è A I know, ma magari c'è solo una portata No, appartement clear Dai che sto qua è un coglione Cazzo, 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 dai Oh sì, grande, goto tantissimo Siamo in tre I think Blue is trolling Please use a translator I don't understand you Do you understand? Troll? I don't speak English Come, come caso gli dico che sta trollando se non capisce l'inglese, sto coglione Do you understand? Yes No Non capisce, sì, ma capisce no Ma che problemi Allora, traduttore Russo Oh, perfetto Ha funzionato Devo far bannare lui Good game Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta, sì Al quindicesimo round Li ho fatti chiccare tutti E ora si vince da soli Puttana che sordo che è questo Quello lì sarà un russo così Che gioca con computer portatile In mezzo ad una festa In mezzo al casino They were trolling They were trolling Tutti stati bannati Varra chiccati Rimane solo Master Griefer Che dice che stavano griffando Chi avrà ragione? Ovviamente Master Griefer L'unico che non stava griffando, no? È l'ultimo round Se la posso fare Vabbè, vabbè Così da solo Fiero Così fiero Da solo, no? Così l'unico Da solo Infiltrato nel campo nemico Sono tornato a casa vittorioso Sia dal punto di vista del griffing Che della partita Perché il pareggio è comunque una vittoria Lasciate like Iscrivetevi Condividete Il griffing Ha vinto ancora Furtivo Ma ha vinto ancora